Vedo i negozi pieni, speriamo che comprino. Lunghe file davanti ai negozi, addocchiati più volte nei giorni scorsi. La caccia al pezzo desiderato per Natale rimandato al 2015, o più semplicemente il rito annuale della spesa importante senza prosciugare del tutto il portafoglio. Comunque sia, questo è stato il primo giorno di saldi a Treviso. Commercianti indaffaratissimi a non perdere nemmeno un cliente utile a raddrizzare un'annata orribile per le vendite, compratori comunque consapevoli di quanto investire nelle occasioni. Abbiamo aspettato i saldi perché ovviamente Budget? sui 300-400 euro. Un fenomeno di costume studiato dai sociologi, e anche questo un segno dei tempi decisamente diversi dagli anni delle vere e proprie resse all'ultimo capo strappato magari proprio dalle mani di un'altra acquirente. Qui si compra sì, ma senza sperperare. C'è molto traffico, gente, vedo che la gente spende, tutto sommato. Anche Ok, se c'è e da per lei dire. invece come sta andando? Guardi, abbastanza bene, non spendo molto, ma perché Budget? serve. Budget, no, per me 100 euro è il massimo. È il primo giorno dei saldi e soprattutto un giorno tutto rosa, con gli uomini parcheggiati all'entrata o al più convertiti nel ruolo di facchini. Dentro, tra scaffali e appendini, comandano loro, che scrutano, calcolano e alla fine comprano, investono, in quel capo che, credimi, è un vero affare. Budget intorno ai 100 euro. Quindi abbiamo Direi che quasi- la moglie è contenta.